Cos'è che faccio? Cos'è Luca? Cos'è? Minchia. Ho 22 anni, compiuti il 27 dicembre, quindi molto fresca la cosa. Sono nato a Brescia da genitori siciliani, questo sarà importante poi per, per gli argomenti futuri. Con i miei genitori il rapporto è sempre stato che ansia, che poi vedranno sta roba, io non voglio. Però all'inizio è stato un po' complesso perché fargli capire che volevo smettere di fare ingegneria per inseguire la musica, ovviamente per loro era una roba folle, cioè cosa vuol dire fare musica e cosa vuol dire fare il modello, cioè ovviamente da genitore, genitori quali sono, questo tipo di contesto non l'avevano mai avuto modo di esplorarlo e quindi giustamente non hanno compreso queste scelte che poi sono state comprese negli anni e hanno capito cosa vuol dire fare, non lo so, dovrei chiamare mia mamma e chiedere quando hai capito, cioè cosa vuol dire, quando hai capito cosa voleva dire essere modello, perché sarebbe interessante da chiederglielo. Però col tempo, appunto, come ti dicevo, appena ho firmato con la prima agenzia, hanno capito che le cose erano abbastanza serie, cioè che c'erano di mezzo dei contratti, c'erano di mezzo dei soldi che giravano, cioè hanno capito che la cosa era seria. Con la musica ci è voluto un po' di più perché a livello monetario la cosa è più complessa, come sappiamo. Però sì, ora lo sanno, sono consapevoli del fatto che faccio anche il modello e e supportano molto. Cioè, io arrivato a Milano all'inizio con Marco, il mio migliore amico, eravamo un po' persi, cioè non sapevamo dove mettere mano, inviavamo curriculum un po' a destra e manca e niente, ho firmato dopo poco con un'agenzia che mi ha contattato lei, tra l'altro non sono stato io a inviarle, tutte quelle che ho inviato non mi ha cagato nessuno. Nella moda esiste, cioè i modelli generalmente hanno un'agenzia che si chiama agenzia madre, che è l'agenzia del tuo territorio, quindi italiana, che la mia è a Milano ed è l'agenzia madre perché appunto è un po' forse è un po' è sbagliato come termine, però è un po' come se fosse il tuo sindacato, cioè la tua tutela con poi i rapporti successivi con le altre agenzie, perché i modelli possono avere più agenzie, un'agenzia per territorio e la seconda poi agenzia con cui ho firmato è stata questa True Management, che è un'agenzia che mi copre in 3 diversi territori, appunto più vai avanti più ci sono durante l'anno una serie di casting anche con altre agenzie a cui tu vai, ti presenti e se ti ritengono in linea con la loro identità ti fanno firmare questo contratto che non devi dare soldi e non ricevi soldi firmando un contratto. Col contratto semplicemente dici io Luca Buscemi sono parte della vostra agenzia e quindi loro presentano anche il mio volto e nel momento in cui al brand, alla cosa X piaccio, io prendo questo lavoro a Londra o appunto in un'agenzia estera qualsiasi e si prenderanno poi appunto un percentuale da questo. Un'altra cosa che va chiarita è che all'inizio il modello ovviamente deve costruire un suo portfolio che nel peggiore dei casi, nelle truffe, non nel peggiore dei casi, nelle truffe ti viene chiesto di pagare per farlo, ma tendenzialmente tu non dovresti dare un euro a nessuna agenzia, cioè è l'agenzia che guadagna da te, prende le percentuali sui tuoi lavori e quindi assolutamente non vanno accettati i contesti in cui ti chiedono soldi. Il momento in cui forse c'è stato lo switch è stato quando ho iniziato a vedere i soldi, cioè quando ho visto i primi soldi e ho detto ok, veramente è una cosa seria perché qua c'è gente che sta lavorando per me, cioè oggettivamente c'è gente che lavora per me, cioè per me vuol dire per tutti i modelli dell'agenzia, però anche, cioè tra tutti i modelli ci sono anch'io, quindi ci sono persone che ogni giorno vanno a lavoro e trovano clienti, trovano lavori, mi propongono cose e
E quindi sì, cioè lì ho iniziato a capire che le cose erano serie, perché comunque il mio guadagno è un guadagno dell'agenzia, cioè lì capisci che le cose sono serie. Cioè, le agenzie sì, sono più o meno 5, 6, adesso sto firmando di recente con una nuova, ma non è il focus, è interessante. Comunque giustamente col tempo fai carriera in questa cosa, cioè me ne sto rendendo conto piano piano che inevitabilmente una carriera la intraprendi. Volontariamente o involontariamente mi rendo conto che più mi impegno, più metto il focus su quella roba, più comunque viene apprezzato, e sto iniziando anche a dare valore a questa cosa. Cioè ho deciso di dedicare un profilo proprio dedicato a questa roba qua, in modo tale da prenderla più seriamente, dividerla dai miei altri progetti. Non è che sto parlando come se fossi arrivato a guadagnare i milioni, riesco a mantenermi abbastanza bene per poter pagare l'affitto, per potermi pagare le cose, insomma. Si realizzeranno, ne sono sicuro. Come dicevamo anche prima, più fai, più ti rendi conto che arrivi dove vuoi arrivare. Nasco come musicista, io rompevo il cazzo un botto ai miei genitori, cioè io volevo un botto suonare. Quando mia mamma lo può anche dire, cioè io da quando sono piccolo che suono le percussioni sui cuscini, non so perché non hanno mai investito in questa cosa, non gliene faccio una colpa, non è assolutamente colpa loro, però non c'è mai stato un dirmi ok dai ti mandiamo a fare batteria, no, continuavo. Io guardavo video tipo le parate di fine anno coi tamburi, quella roba lì mi fotteva il cervello. Cioè io volevo, mi ero comprato il pad con le bacchette, usavo le bacchetta, non so se hai presente che le bacchette della batteria o le usi così standard, oppure la marcia da marcia, quindi io le tenevo così perché volevo fare quella roba lì. E chitarra c'è stato anche lì, dopo pianti vari, finalmente riesco a convincerli e faccio queste lezioni di chitarra. Pessimi risultati perché tornavo a casa piangendo perché questo maestro non mi piaceva per niente, durato pochissimo, però quella roba mi ha dato un po' le basi degli accordi, ho imparato i primi accordi e quella roba lì poi si è ripresentata quando, poco prima del Covid, riprendo in mano la chitarra, amore folle, e durante il Covid c'è stata proprio una full immersion, anche causata dalla condizione, perché mi portava a suonare tutti i giorni, tutto il giorno, ore e ore, cioè passavo veramente tutta la giornata, dalla mattina fino alla sera con la chitarra in mano. E da lì anche con Marco è nata la prima volontà di fare un gruppo, è nata la cantina, che è praticamente questa sala prove in casa mia, giù nella cantina, che era un magazzino di roba tutta accumulata che i miei genitori tenevano lì. Riusciamo a svuotare quella cantina e nasce The Shepherds, che dura per i 2 anni, l'anno, non mi ricordo, forse l'anno successivo, poi finisce quel progetto e ne nasce in parallelo un nuovo progetto che si chiama Sidewalk, formato dagli stessi elementi, cambiava il cantante. Ho sempre suonato con altri, mi sono approcciato alla musica con altri, con Marco, con i gruppi, quella roba mi ha formato un sacco. Abbiamo suonato live con i Sidewalk, abbiamo fatto busking per strada, abbiamo fatto tour in tutta Italia girando col van, cioè abbiamo fatto cose bellissime, però stare su un palco con più gente è più facile, cioè avere altra gente accanto è più semplice. Non sei da solo, questa roba fa tantissimo, cioè, quindi è più facile affrontare i momenti di difficoltà, è più facile stare sul palco banalmente. Ha delle complicanze, ovvero che non c'è un cervello ma ce n'è più di uno, e quindi bisogna convincere tutti quanti, il processo creativo si splitta, quindi è un po' più difficile a livello creativo far cozzare, far combaciare le cose, perché il concetto di band, forse personalmente, però il concetto di band secondo me ti un po' isola all'essere una cosa unica, cioè all'essere la band e non il musicista della band. Non so se è una concezione che sviluppo io, ma quello che non vorrò dal futuro è
definirmi band, quanto più definirmi un musicista che fa parte di una serie di progetti, specialmente a livello proprio psicologico. Cioè mi rendo conto che l'essere all'interno di una band forma tantissimo. Suonare davanti a 0 persone, suonare davanti a 200 persone, vedere città che rispondono in maniera diversa, alcune città che ti accolgono, soprattutto al sud, che ti accolgono con un calore indescrivibile, altre più fredde, altre in cui non hai risposta da parte, proprio freddezza pura, e insomma, cioè, esperienze fantastiche che formano assolutamente. Cioè, consiglierei a tutti di intraprendere un percorso con un gruppo, una band. Lo dico spesso, cioè, dopo che è finito Sidewalk è il punto in cui finalmente mi sto scoprendo, finalmente sto scoprendo dei nuovi lati, sto studiando. Cioè è bello vedere come altri si approcciano alla musica, perché molto spesso magari sì, in alcune università ti viene insegnato un metodo, però nella stramaggioranza dei casi ognuno poi inventa, decide il proprio flusso migliore, decide il proprio modo di agire. In questo periodo mi piace molto lavorare con altri per proprio esplorare questa cosa qua, cioè vedere come altri artisti si approcciano all'arte, cioè all'arte inteso come un videomaker si approccia alla musica, come un musicista si approccia al video o alla fotografia, o appunto anche la tromba forse è stato una nuova riscoperta, un nuovo approccio alla musica. Il sound design è stata una ripresa di un qualcosa che avevo lasciato in sospeso. Insomma, non è mai nulla è per caso. 3 anni fa a Parigi, che è un posto che ho frequentato spesso perché delle carissime amiche, mie migliori amiche praticamente, persone che amo alla follia, Isa e la Sophie, e poi la Kate e altra gente che ho conosciuto poi anche lì stesso a Parigi. Nell'arco di quegli anni ho conosciuto Sébastien, personaggio incredibile, una persona che anche lui musicista, produttore e costruttore di sound system, ha creato Orange Decibel. Ok Sébastien, what's for you Orange Decibel? Homemade speakers, the sound the closest to how it was recorded in the studio. Generalmente hi-fi comunque in contesti come bar, case, ha comunque dei volumi ridotti, mentre Orange Decibel fonde queste due robe e ti tira fuori la potenza massima con la definizione più pulita. E non lo dico perché adesso ci lavoro, ma lo dico da quando l'ho scoperto. Cioè, parliamo di questo tutti i giorni, parliamo di musica tutti i giorni, abbiamo lavorato assieme, abbiamo suonato assieme, suoneremo assieme, inizieremo anche altri progetti che poi vedrete. Abbiamo portato dalla Francia questo impianto audio che ora gestisco, e qua a Milano gestisco e portiamo in giro per gli eventi che possono essere eventi elettronici, locali, club, gallerie d'arte, eventi privati, eventi aziendali, può essere veramente qualsiasi cosa, tutto in merito a Orange Decibel, veramente tutto quello che io potessi, che lui potesse dirmi, dalla costruzione al come si lavora, al cosa vuol dire fare un live EQ, che è il punto principale di questo progetto, ovvero stare dietro al suono, gestire il suono durante tutta la serata. Cioè, parlavo di recente, tra l'altro, e il motivo è probabilmente per non avere rimorsi o rimpianti, non arrivare a un punto e dire cazzo, forse avrei potuto farlo, cioè forse avrei potuto fare veramente quella roba lì. L'ascolto di se stessi è la roba fondamentale. Cioè magari un giorno, magari la tua scelta comporterà il fatto di andare contro tutti,
e ci sta, e probabilmente deve essere così. Magari un altro giorno la tua scelta verrà compresa e capita da tutti e quel giorno sarai molto fortunato e tutti quanti e sarà ancora più facile prendere quella scelta. Quindi capisco che ci siano condizioni più facili nel cui prendere certe scelte e condizioni più difficili, però gli direi se lo senti fallo, a prescindere da quello che ti viene detto, a prescindere da quello che ti dicono gli altri, perché anche nel mio caso, cioè, il fatto di congelare gli studi era una scelta che non è stata compresa da tante, cioè tanti sì, ma tante altre no, tante persone molto vicine a me mi hanno detto ma con l'amore, con amore, non con cattiveria, però con amore mi hanno detto cavolo finisci, cioè vai pure bene, manca... Ora come ora ti dico è stata la scelta migliore che potessi prendere. Io sono dentro effettivamente al mio sogno, è vero, cioè io sto vivendo il mio sogno e continuerà e probabilmente continuerà per sempre questa roba. Non mi sono assolutamente realizzato, cioè non sono arrivato dove volevo arrivare, però sono arrivato dove 5 anni fa volevo arrivare, la vedo così, cioè vedo un mondo che sta andando sempre di più in declino e va bene, non vado avanti, cioè io vado avanti e ancora di più sono stimolato a voler domani finisse tutto dire minchia io ci ho provato fino alla fine, ho fatto veramente quello che volevo fino alla fine.